Musica Entrambi terminano a terra, prego ragazzi Lo facciamo vedere Allora io faccio melo Non so se avete notato che il fatto scatenante è che Paci con i tacchetti gli passano le parti insieme Io faccio melo Allora, c'è il pallone tra di loro ma è irrilevante Entrano tutti e due Sì, volete il pallone No, perché melo Cioè praticamente c'è il pallone Paci di sta dietro e lo sta marcando Io faccio melo Vai Tu sei più bravo Ma se io la palla Ce l'ho io Ma lui faccio io melo Io faccio melo E ce l'ho già pronto Ma lui si è calato nella pallone Lui sta andando, lo carica, lo carica A me lo carica Giriamo così andiamo giù No, gli dà una botta sulle parti intime Sì, sto facendo Ma non c'è niente Fuori, fuori Mentre è per terra Sì, melo Gli dà una scarpata in piena faccia E cadono Ecco, questa è la dinamica Giusto l'esecuzione È vero però E ringrazio la correttezza di Chirico Perché è vero anche che Dà una scarpata nelle parti intime Paci a melo Cioè melo si sente Però Sì, va bene Però questo non giustifica Il gesto che ha fatto